Buon pomeriggio, che benvenuti al nuovo appuntamento con distanza minima, la rubrica in diretta di ULD, laboratorio sulla comunicazione della UDM di Udine. Assieme a me, che condurre questa intervista, ci sono Elia e Diego, che in rappresentanza di una riunione. L'ospite di oggi è nato a Trieste nel 1980, che ha iniziato il suo percorso artistico alla fine degli anni 90, sperimentando varie forme espressive che ottenendo numerosi riconoscimenti nazionali e non solo. Ha lavorato in mezzo mondo, nel Friuli e il Kenya, nel Messico e Kosovo, che dalla Turchia alla Spagna, cambiando il volto di strade e quartieri, che le sue creazioni nascono spesso dall'impegno sociale e sono il frutto di un lavoro collettivo, del coinvolgimento delle comunità locali nella progettazione e nell'ideazione delle opere. Dopo la laurea in scienze internazionali e diplomatiche a Gorizia, ha collaborato con la cattedra di antropologia dell'Università di Trieste, facendo ricerche sulle forme contemporanee di espressione e creatività nelle subculture urbane e ha fondato l'associazione per la creatività urbana Macros. A distanza che minima, oggi incontriamo uno dei più conosciuti street artist italiani, Mattia Campo Dall'Orto. Grazie di essere qui con noi. Partiamo subito con le domande. Quando si parla di street art, che cosa si intende? Bene, ciao a tutti e grazie per l'invito. Sono molto contento di poter raccontare di me e di quello che faccio, della mia vita, della mia carriera, perché penso ci siano dei punti che, se condivisi, possono metterci in contatto e aiutare a capire quello che il mondo che ci circonda. Quando parliamo di street art, o si sente parlare di street art, in generale si intendono dei fenomeni espressivi e creativi che si vedono per strada. In realtà ci sono diversi movimenti, non c'è solo la street art, se parliamo, se la intendiamo più correttamente come una forma espressiva più legata a un linguaggio pop, ma c'è ad esempio il movimento dei graffiti, il cosiddetto writing, che più propriamente quello dal quale provengo. In generale c'è anche negli ultimi anni un manifestarsi di un approccio più vicino al muralismo, un rinnovarsi del muralismo tradizionale, il cosiddetto nuovo muralismo. E, insomma, tanti fenomeni che poi vengono mescolati e chiamati in generale street art, ma si differenziano per alcuni elementi. Quello che li caratterizza è il fatto di condividere lo spazio urbano, gli spazi pubblici,
o privati, ma comunque è un'arte che viene condivisa con i residenti, con la collettività e, e che si impone nel paesaggio urbano e compete con gli spazi pubblicitari. Quindi poi all'interno di questi movimenti l'approccio che ha ogni singolo artista è estremamente personale e forse questo è il bello dell'arte e della creatività, che ognuno trova la sua strada e ci sono ben poche regole per poterla definire e inscatolare, ecco. Ho iniziato a fare street art e per te? Io ho iniziato a fare graffiti nel 1997, per curiosità, per rabbia, per sfogo, per stare bene con gli amici, per divertirmi, ecco, assolutamente per caso. E così per caso è anche il dipingere è diventato una passione sempre più importante, lo scrivere anche, scrivere, dipingere scrivendo. È diventata una passione enorme, irrinunciabile e alla fine anche il mio lavoro, ecco, senza averlo programmato. È andata così. La street art è sempre legale o esiste anche quella street art clandestina? La caratteristica, come dicevo prima, della street art, dei graffiti, è che condividono gli spazi urbani e molto spesso gli artisti, i creativi lo fanno in maniera clandestina, illegale. Anzi, se bisogna essere onesti, in origine questi linguaggi urbani sono nati, sono stati sviluppati in clandestinità e quindi i writers, gli street artist agivano senza un permesso, illegalmente, rischiando anche a loro spese e questo dimostra la motivazione che c'è dietro, cioè volerlo fare a tutti i costi, a proprio rischio e pericolo, dimostra che può diventare un impulso fortissimo. Certo che storicamente poi ben presto, se riusciamo a identificare le origini di questo fenomeno nella fine degli anni 60, già nei primi anni 70 comunque gli artisti avevano l'opportunità di dipingere legalmente perché c'era qualcuno che effettivamente riconosceva il valore di quello che stavano facendo e commissionava dei lavori o dava degli spazi, quindi dava l'opportunità di lavorare senza rischi. Ma tuttora c'è chi continua a prediligere il lavoro in clandestinità, quindi al di fuori di dinamiche economiche, al di fuori delle regole. Ecco, e lì continua a preservarsi un po' lo spirito hardcore di queste discipline. Ha avuto qualche maestro o qualche persona di formazione o è autodidatta? È una bella domanda, perché non c'è una scuola intesa come istituto, ecco, che insegni a fare graffiti o street art. Sì, certo, oggigiorno si fanno i laboratori, anch'io tengo dei corsi, però è qualcosa che si impara facendo. E forse questo è anche entusiasmante perché ci si rincorre,
si lavora un sacco per trovare il proprio stile, la propria strada, però bisogna anche dare il merito a tutte le generazioni che sono venute prima, alle persone che ogni volta per strada che incontravo mi davano qualche consiglio per farmi crescere, per farmi sperimentare. Ecco, e quindi sì, formalmente siamo tutti autodidatti, ecco, come street artist. C'è qualcuno, a dire la verità, che magari proviene anche dall'ambito accademico, però nessuno a scuola, negli istituti d'arte, in accademia ti insegna a fare graffiti, a fare street art. E non sto parlando di tecnica, sto parlando di una forma mentale. Ecco. Però i valori, il codice di comportamento e anche poi lo stile lo si trova in una profonda ricerca personale che fortunatamente però è sempre affiancata da coetanei, persone più giovani e persone con maggiore esperienza che ti insegnano continuamente e dai quali puoi trarre ispirazione. Ecco. Quindi è un continuo evolversi anche grazie a quello che fanno gli altri. Quindi sì, ho avuto un'infinità di maestri. Che tecniche usa per le sue opere? In passato ho sperimentato molte tecniche. Ultimamente, se parliamo di lavori su muro, spazi aperti, all'esterno, prediligo la tecnica mista, ma in particolare l'utilizzo degli spray e di pitture acriliche o al quarzo, insomma, pitture industriali per esterni che stendo a rullo, a pennello e, e poi alcuni dettagli, soprattutto le sfumature, le creo grazie agli spray. Ecco. Poi in queste immagini si vede anche la mia preferenza per un colore molto liquido che gocciola, ecco, quasi fosse un acquarello steso su una superficie verticale. Quindi mi piace che quando ci si avvicina al muro si vedano tutte queste gocciolature, questi schizzi, questi giochi di trasparenze. È un po' una delle caratteristiche del mio stile. Poi in altri ambiti artistici utilizzo altre tecniche, ma insomma, se parliamo di muri, questo è. C'è una tecnica tra le altre che predilige? Allora, come tecnica pittorica sì, preferisco utilizzare poi i colori molto diluiti, molto liquidi, sia per creare delle velature e tirar fuori i chiaroscuri, soggetti, penso ad esempio ai soggetti figurativi, sia per creare dei fondali dinamici, ecco, non piatti. Come dicevo prima, davvero apprezzo il fatto che un'opera sveli i suoi particolari pian pianino, quindi ci si possa avvicinare, girare attorno, scoprendo nuovi dettagli. Questo perché, essendo opere di grandi dimensioni, normalmente o inizialmente vengono viste, osservate da lontano, ecco. Però metterci dei piccoli dettagli pittorici apprezzabili solo a breve distanza è un invito verso l'osservatore ad avvicinarsi. Quali sono i soggetti che
preferisci disegnare? Beh, disegno di tutto, dipingo ogni volta una cosa diversa perché il mio approccio è community specifico, ovvero cerco di realizzare delle opere che siano dedicate e si ispirano ogni volta alla comunità che mi ospita, che ospita l'opera. E quindi ogni volta trovo una situazione specifica, diversa, particolare. Poi ci sono dei soggetti ricorrenti, penso ad esempio a delle figure ibride, solitamente hanno il corpo umano e la testa animale. Penso a degli elementi grafici ricorrenti come in questa immagine, si vedono dei pixel trasversali al centro, dei frammenti che spezzettano le figure, che è una cosa interessante, che mi diverte perché posso giocare con i colori, anche usare, anche forzare un po' le tonalità. Un altro elemento ricorrente è la scrittura, sono le lettere, scritte con diversi alfabeti, però sostanzialmente mi piace inserire nelle opere delle scritte. Beh, poi ecco, questi sono gli elementi che più o meno ritornano. Ultimamente, ecco, utilizzo molto i libri, l'oggetto libro, come qualcosa che ritorna nelle opere. Una curiosità, lei disegna anche state superfici come tela, carta? Sì, sì, sì. Beh, la carta, gli acquerelli sono molto utili per creare gli studi preparatori, i bozzetti per le opere da realizzare sul muro. Però devo dire che mi piace anche lavorare su carta e su tela per creare delle opere autonome. L'ho fatto, lo faccio da tanti anni. Poi ci sono altri linguaggi come la stampa, in particolare la stampa tipografica, la calligrafia. E devo dire che da tanti anni creo anche, grazie alla tecnica del collage, però diciamo sviluppata in modo decisamente personale, creo dei libri d'artista, dei libri oggetto, dei pezzi unici che si possono sfogliare come un libro, ma sono di fatto composti da tanti disegni, fotografie, e collage e così via, rilegati sotto forma di libro. Ecco. Mi piace cambiare, poi ovvio che l'aspetto più noto del mio lavoro sia quello negli spazi pubblici, quindi i muri, le facciate dei palazzi, che sono quelle più visibili e forse anche più richieste. E quando si realizza un'opera, ha già definito tutto, poi solo un'idea che poi si sviluppa man mano. Ho imparato, allora, generalmente ho un progetto. Quando si tratta di un'opera di arte pubblica, magari realizzata in collaborazione con tutta una serie di soggetti che sostengono il percorso di realizzazione. Quindi un progetto grafico è necessario per far capire ai partner cosa verrà dipinto su una parete. Poi ho imparato anche che mi piace l'improvvisazione, quindi preservo sempre una componente
di improvvisazione nelle mie opere, faccio in modo che durante il processo di realizzazione si possano inserire degli elementi nuovi, non previsti, che magari non stravolgono l'opera, anzi sostanzialmente non la cambiano, però formalmente aggiungono, l'arricchiscono, aggiungono dettagli, aggiungono livelli di lettura, quindi ecco, tendo a essere flessibile. Poi viceversa, quando invece realizzo delle opere in cui sono completamente autonomo, non devo rendere conto a nessuno, improvviso, parto senza avere un bozzetto. Ecco, inizio direttamente a creare sul foglio, sul muro, scusate. E le emozioni che sente mentre realizza queste opere. Mi piacerebbe poter dire che provo un gran senso di liberazione. In realtà, per realizzare un'opera ci vogliono ore spesso, se non giorni. Quindi attraverso, durante la realizzazione, un ventaglio molto ampio di emozioni. Ci si emoziona per piccole cose, per un colore che si sta utilizzando, per una pennellata, un segno, uno schizzo che prende una forma inconsueta e può entusiasmare. Ecco, e così come ci si abbandona a pensieri che non c'entrano niente con la pittura, la mente naviga e quindi certe volte ci si distrae o nella pittura si trova concentrazione in altri luoghi della memoria. Ecco. Quindi è molto, molto vario, non c'è una risposta esatta. Fa opere molto grandi. Come fa ad orientarsi, visto che da vicino non ha una visione globale? Molta gente chiede questo, effettivamente fa strano, però ci sono dei trucchetti, direi molto semplici, vari, anzi ce ne sono diversi, e a seconda della situazione si può usarne uno o un altro. Ora non mi dilungo tanto nelle questioni tecniche, però non c'è nessuna magia, è semplicemente una questione di metodo, di approccio tecnico, dopodiché tutto scorre molto velocemente, in maniera semplice e fluida, ecco, se si parte col piede giusto. Aggiungerei che una parte di progettazione è fondamentale, no? Quando si affronta una parete molto grande è importante prepararsi e arrivare al muro con gli strumenti giusti, una visione, un metodo abbastanza chiaro che si andrà ad utilizzare. Come vive l'idea che le sue opere potrebbero durare poco, essendo modificate da altri o dalla natura o dal tempo? Lo vivo in maniera molto serena, proprio perché provengo da quel movimento di graffiti writing in cui le opere si creano continuamente, vengono distrutte continuamente, spariscono e quindi
resto concentrato sull'opera che verrà. La prossima opera che devo realizzare è quella che mi interessa. Tutte le altre appartengono ormai alle comunità che abitano i posti dove le ha realizzate, spero se ne prendano cura, spesso accade, però certo sono opere di cui tutti possono godere, però sono all'aria aperta, quindi il sole, la pioggia, cioè le muffe possono intaccare la superficie. Non sono eterne, però chi lo è? Non illudiamo, cioè, ecco, non è un'arte sacra, non sono oggetti sacri, sono oggetti fatti per le persone e quindi va bene che siano usati, anche se si rovinano, pazienza, ecco. Preferisco che vengano visti da tanta gente e si rovinino, piuttosto che vengano preservati, che siano opere preservate e riservate a pochi. La bomboletta a spray è considerata nemica dell'ambiente. Si può fare arte di strada con materiali ecocompatibili? Allora, premettendo che nessuna attività umana, neanche quelle artistiche, sono a impatto zero, sì, lo spray è uno strumento che ormai da oltre 10 anni cerco di limitare ai pochi effetti, come dicevo prima, pochi effetti necessari. Per il resto delle pitture ad acqua non assolutamente l'acqua, ma certo che sarebbe necessario che l'industria, la scienza si muovessero in una direzione, si muovessero in questo senso per darci degli strumenti con minor impatto ambientale. Io sarei ben contento di utilizzarli. Esistono in commercio delle pitture, dei nuovi prodotti promossi come a basso impatto ambientale, non inquinanti o purificanti. Certo sono nuovi, bisogna vedere quale è il loro effettivo ruolo o impatto usati in maniera artistica, non industriale e in ambienti esterni, non in laboratori. Ecco, quindi sicuramente questo è un punto critico dell'attività artistica mia e di tutti i nostri colleghi. Quello che facciamo inquina, per quanto possiamo stare attenti nel non sprecare acqua, non sprecare pittura, calcolare bene, insomma, dosare bene i materiali, anche lì progettare bene l'intervento in modo da usare il meno possibile le autopiattaforme, quindi consumare meno gasolio e così via. Però l'impatto c'è, non scappiamo, purtroppo è così. La street art può essere uno strumento importante per sensibilizzare su alcune tematiche sociali. Sì, indubbiamente l'arte urbana ha la capacità di comunicare e io provo a restituire quello che mi trasmette la comunità che mi accoglie di volta in volta. Quindi ogni opera vuole essere una sorta di specchio per le persone che la vedono. Certo, vista la domanda precedente, non posso dire che si possa parlare in maniera coerente di rispetto ambientale. Le contraddizioni ci sono.
Però questo è comunque un aspetto a me caro e quindi spesso utilizzo le mie opere per trattare dei temi di carattere sociale. Ecco. Mi piace farlo attraverso l'opera stessa, ma anche attraverso la realizzazione. Qui vediamo per esempio un'immagine di un laboratorio. In questi laboratori sono i partecipanti stessi a realizzare l'opera. Quindi non solo si trattano temi come in questo caso l'accoglienza, si trattano di temi importanti e attuali, ma sono gli stessi interessati a elaborare assieme a me un progetto grafico, a realizzare l'opera su muro. È chiaro che questi sono poi dei valori aggiunti perché diventa un'esperienza condivisa che arricchisce tutti i partecipanti, me per primo. La street art può avere anche funzione terapeutica, aiutare le persone in difficoltà. Beh, com'è ha funzionato? Nel senso che se pensiamo ai graffiti, ma anche la street art, come delle attività svolte molto spesso da adolescenti, e poi pensiamo alle difficoltà che vivono gli adolescenti, beh, è uno strumento per esprimersi. Quindi sicuramente è terapeutico in questo senso. Poi, se andiamo al di là dei passaggi, insomma, dei passaggi che ogni persona deve attraversare durante la sua vita, se pensiamo a situazioni di reale rischio, disagio, difficoltà più intensa, pesante. E certo, la street art può essere uno strumento aggiuntivo che, come dicevamo prima, può parlare di alcuni temi e portarli sotto i riflettori, può portare sui muri delle città degli argomenti, dei messaggi e quasi obbligare, se vogliamo, le persone a riflettere o a dare la propria interpretazione, ecco, senza essere troppo aggressivi, dare la propria interpretazione su un determinato argomento. Poi qui vediamo un'immagine di un laboratorio che fa parte di una fase di progettazione partecipata in una scuola con degli studenti. Non possiamo parlare certo di terapia, però in quartieri che hanno particolari criticità, il rapporto che si instaura tra artista e beneficiari, che siano bambini, studenti, bambini e bambine studenti, o in questo caso per realizzare quest'opera in Iraq, nel nord dell'Iraq, ho fatto un laboratorio con degli sfollati curdi, adolescenti. Sono situazioni in cui effettivamente l'intervento artistico, ma proprio anche lo scambio che si instaura con l'artista, può generare benessere, può far star meglio le persone, può riavvicinarle agli spazi pubblici, può far capire loro l'impatto che hanno sul territorio, un impatto positivo, un impatto in cui influenzano, ispirano un artista e l'opera finale che viene lasciata sui muri appartiene anche a loro. Quindi io spero che questo genere d'arte aiuti le persone a sentirsi meno sole e più parte di una collettività.
Cosa fa l'associazione per la creatività urbana Macros? L'associazione Macros è un'associazione culturale senza scopo di lucro nata nel 2009, scusate. Nel 2009 con il presupposto di favorire i nuovi linguaggi urbani, sia la musica, la fotografia, la pittura, la danza, però dare loro dignità, professionalizzare gli artisti, favorire la mobilità degli artisti in ambito europeo e non solo, creare momenti di aggregazione, soprattutto giovanile, e momenti quindi di scambio artistico e culturale. E poi un'altra azione, l'abbiamo visto, è quella dei laboratori formativi, di utilizzare strumenti di educazione non formale per trasmettere ai giovani o a altre categorie a rischio o meno degli strumenti espressivi, ma anche creare dei momenti di lavoro corale in cui ci si ritrova, si scambiano idee, si conoscono nuove persone, si sperimentano tecniche, ma soprattutto si parla poi di tematiche attuali, ecco, e ci si ascolta. Volevo chiedere, un pittore può vendere i suoi quadri? Come fa un street artist a commercializzare, tra virgolette, una sua opera? Allora, c'è direi fiorente mercato della street art. Sì. Ecco, perché mentre le opere di cui vi ho parlato finora sono opere su muro, quindi concepite per essere realizzate e conservate in uno spazio all'aperto, fruite in uno spazio all'aperto, molti street artist, artisti, creano delle opere simili, analoghe, anche su supporti mobili. Dicevamo prima anche le tele o stampe, ecco. Qual è il discorso? È che, anzi, se posso fare un po' di polemica, è che c'è effettivamente un abuso, no, di questi strumenti, cioè ci sono persone che non hanno nessuna credibilità, non si sono mai viste per strada, ma che usano l'etichetta di street artist per vendere le proprie tele nelle gallerie, chiaramente con la complicità e l'interesse di galleristi, curatori e così via, e abusando anche della scarsa conoscenza dei collezionisti, degli acquirenti. Io sinceramente resto affezionato ai lavori che si fanno su muro, le tele me le dipingo per conto mio, anche perché creare una tela è un lavoro molto intimo. Farlo con un'estrema attenzione per il mercato è rischioso. Si rischia di non amare più il proprio lavoro, ma di dipingere, di diventare dei produttori di tele, non degli artisti. Quindi io cerco, dopo ognuno è libero di fare quello che vuole, ma cerco di tenermi stretta alla parte piacevole, libera del mio lavoro, ecco, che è quello che non me lo fa pesare. E quindi tra gli artisti di strada c'è il concetto di copyright, che esiste. Esiste perché il diritto d'autore è inalienabile
E quindi ogni artista è responsabile di quello che fa ed è l'autore e detiene i diritti delle sue opere. Dopodiché è anche vero che tanti street artist hanno il vizietto di prendere a mani basse di qua e di là qualcosa che è un po' più che un'ispirazione. E ci sono anche dei casi eclatanti di cause giuridiche, e questo è sicuramente un aspetto interessante di cui non sono uno specialista, però sì, gli artisti sono innanzitutto gelosi del proprio stile, delle proprie opere, ed è giusto rispettare il lavoro degli altri. Anzi, molto spesso sono le aziende o multinazionali che non rispettano il lavoro degli artisti e semplicemente usano una foto di un'opera trovata per strada per le loro campagne pubblicitarie e così via. Ecco. Lì nascono problemi molto spesso, perché sono utilizzi non autorizzati. Ecco, però direi che è bene ribadire che anche se un'opera è realizzata per strada e anche se un'opera è realizzata clandestinamente, comunque la legge, sembra un paradosso, ma la legge tutela il diritto d'autore di quell'opera, giustamente. Perché è opera dell'ingegno, dell'intelletto di qualcun altro. È un'opera d'arte o comunque un'opera della creatività altrui e va rispettata. E quando lavora per gli enti pubblici, le danno un argomento da seguire o la lasciano libera di esprimersi? Dipende molto dall'ente pubblico, dagli amministratori con cui si ha a che fare, no? Dalla squadra con cui si lavora. Spesso vengono indicate delle tematiche, magari legate al territorio, più che all'attualità, insomma, specificità della città, del paese che mi ospita. Qualche volta devo dire che coraggiosamente si lascia più libertà agli artisti e spesso anche in questi casi nascono le idee, le opere più interessanti, più sperimentali, ecco, meno scontate. Gli artisti di strada hanno spazi sufficienti per esprimersi? Lo spazio non è mai abbastanza. Quindi i writers e gli street artist sono costantemente alla ricerca di nuovi spazi dove esprimersi. Che poi li usino bene o meno bene, questo non posso dirvelo, però gli spazi nuovi sono sempre ricercati, soprattutto anche un impegno che ci vede in prima fila come Macros, come associazione. Ultimamente stiamo cercando davvero spazi liberi in cui esprimersi o in cui esprimersi liberamente. Spazi che vanno sempre più scomparendo perché in realtà o gli spazi dipinti vengono fagocitati dalle pubblicità oppure gli spazi dove una volta ci si poteva esprimere liberamente adesso vengono spesso dipinti permanentemente da opere pensate per riqualificare. E invece, secondo me, è importante che ogni città riservi ai writers e agli street artist uno spazio in cui nessuno li controlla, in cui possono realizzare delle opere, possono sperimentare, ritrovarsi e sperimentare.
perché è lì che nascono le opere originali. Ecco. Non bisogna intendere ogni opera come qualcosa che deve essere progettata, commissionato per forza. Ci vuole anche uno spazio di sfogo. Se non ci sono questi spazi di sfogo, molto spesso le città vengono bombardate di opere illegali, proprio perché comunque non è la mancanza di spazio a fermare i writers e gli street artist. Gli spazi se li prendono. Le è capitato di realizzare un'opera a più mani? Come funziona il rapporto con gli altri artisti? Ogni volta è diverso, ho fatto decine, forse centinaia di opere in collaborazione con altri artisti. È una collaborazione, sono 2 o più teste che si mettono assieme con stili diversi, con approcci diversi, quindi può andare bene, può andare male, bisogna prenderla poco sul personale, ecco, bisogna essere molto aperti, disponibili, attenti all'altro. Con alcune persone ci si ritrova a progettare nei minimi dettagli le opere, e con altre invece si improvvisa, con tutte le sfumature che ci sono nel mezzo. Solitamente è faticoso, però è anche divertente. Nei luoghi in cui realizza le sue opere, che rapporti si creano con la comunità? Si instaura una sorta di scambio, o almeno questo è quello che desidero, che cerco di fare. Non voglio essere l'artista che arriva da fuori e viene e ha tutta l'autorità per poter dipingere, quindi non chiede più niente a nessuno, si prende il muro. Mi piace entrare con discrezione, con umiltà, conoscere prima chi mi ospita e poi eventualmente decidere se dipingere e cosa dipingere. Ecco. Qui vedete anche un'opera fatta sempre nel Kurdistan iracheno, la prima volta che andai in Iraq, ed è un'opera nata proprio dall'interazione con i giovani incontrati lì. Ha lavorato in molti luoghi. C'è un'esperienza che ricorda in modo particolare per il contesto, le persone incontrate? Allora, ci sarebbero 1000 storie da raccontare e probabilmente altre 1000 da non raccontare. Però così mi viene in mente, visto che fa caldissimo, siamo così in piena estate, mi ricordo qualche anno fa dipingevo una grande facciata di un palazzo a Brindisi e lì una domenica mattina uno degli organizzatori mi ha preso, ha detto: boh, stamattina non si dipinge, fa caldo, aspettiamo che arrivi l'ombra sul muro e nel frattempo andiamo in spiaggia. Come se in spiaggia facesse fresco. Però in realtà siamo trovati lì con tutta la sua famiglia e vai di cibo, abbiamo cominciato a sfondarci, a mangiare di tutto, poi sua madre aveva portato la parmigiana di melanzane e quindi ci siamo proprio estasiati tra mare, sole, pietanze tipiche, guarda, ecco, è uno dei tanti ricordi che porto con me. Sono le cose più belle poi che ti restano, al di là, no, dell'opera. Penso che le cose più preziose siano invece i rapporti che si creano, i ricordi che ti restano. Ecco. E ci sarebbero altri veramente
mille esempi di ospitalità, di persone di cuore che mi hanno accolto e che vale la pena portarsi nel cuore. Quali sono stati i suoi impegni più recenti e che programmi ha per il futuro? Uno dei principali impegni di quest'ultimo anno è stato un progetto a Gorizia con un gruppo di ragazzi che hanno seguito una lunga serie di laboratori curati dall'associazione Macros, in collaborazione con una rete di partner abbastanza ampia, comunque per un progetto ambizioso che vuole che mira a istituire una nuova Hall of Fame, ovvero uno di quegli spazi di libera espressione per chi fa graffiti in città. Questo nasce proprio da un'esigenza di quei giovani stessi che avevo incontrato tempo addietro e si erano proprio espressi dicendo oh, abbiamo bisogno di uno spazio del genere, ci manca. E quindi in questo li abbiamo supportati, li stiamo supportando e mi auguro veramente che nel giro di pochi mesi, di poco tempo, il progetto si concluda e si concluda positivamente. Ecco, siamo ottimisti in questo. Per il futuro, nell'immediato mi aspettano ancora un bel po' di workshop e sono ripartiti i festival in giro per l'Europa e quindi ci sono un po' di appuntamenti da incastrare in agenda. Ecco, spero che vada tutto bene, ecco, e di ripartire al più presto con lo zaino sulle spalle dopo questi 2 anni effettivamente un po' complicati, ecco, per la mobilità. Il tempo è volato e siamo già alla fine della nostra intervista. Ti ringraziamo Mattia Campodall'Urto per la sua disponibilità e per tutte le cose interessanti che ci ha detto e do appuntamento alla prossima intervista a distanza minima. Grazie davvero. Ciao. Un abbraccio a tutti.